Per un racconto 3. Insogno. Oggi ho accarezzato la tua pelle, la mia mano ha percorso il tuo petto e le tue spalle, soffermandosi con esitazione sulla linea bianca di una spellatura intravista attraverso una camicia schiusa. Era solo un sogno, una fantasia, neppure questo conosco del tuo corpo, sconosciuto ancor più dei meandri della tua mente, affaticata dalle perenni vicende della vita. Quella linea bianca ci divide, separa il noto dall'ignoto, quello che di te so da quello che non so, quello che tu pensi io sappia, da quello che invece conosco. Se tu mi avessi amato avrei ricoperto di baci quella linea sottile, avrei annullato la distanza del tuo mondo interiore dal mio, avrei accettato ogni tuo istante, caro mi sarebbe ogni tuo errore.